Sebastia Ingrani Così è come morire, come morire male Andavo troppo lento, sai che provo una roba? Basta, mi viene già? Hai visto? Hai visto? Mi sento già però con quello Anche te hai preso le scarpe da comba? Vabbè, vabbè Vabbè Vai La cera che ho appena messo Adesso scivolo e mi ammazzo Vabbè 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 Vuoi vedere il flip dall'euro? Flip dall'euro? Provi Provo dai Se ti vengono tre kickflips di fila lo provi ora La devi provare Questa è finita Questa è il filmer La unità è via Vai Vai scimmia Ma si ma cos'è sta boiata? Si è bloccata aspetta Vai muoviti Seguiamolo seguiamolo Questa è senza skate Ho perso lo skate Ma l'ho neanche preso mi sa Ma l'ho anche preso mi sa Kickflip test Due kickflips Non sei un poser Ecco di nuovo Ritraio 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 Ma l'ho anche Ritraio E' un po' l'epasso Sì, sì, sì. troppo su dai ceri quasi quasi mi vado oltre devi andare oltre la riga forza puttana è arrivata a palla no che brutto rumore sono andati fitti fitti molto molto bravo adesso è un po' di se è merda dai questa è buona è anche andato oltre che culata l'hai presa in mezzo l'hai presa in mezzo al coccige filmato? spero di si